5, 4, 3, 2, 1, via! Tornante sinistro chiude, e apre destra 4, in sinistra 4 più, però il pallo rosso, destra 3, subito sinistra 3, meno meno chiude, ricorda, rail, tornante destro chiude, e apre destra 4, per sinistra 3, meno meno chiude, rail, in destra 2, lunga lunga chiude, 20, sinistra 2, chiude chiude, gira molto, e stringe, in destra 3 più, per sinistra 3, meno chiude, non chiude, ricorda, in destra 3 più, in destra 2, lunga lunga chiude, gira, in tornante sinistro chiude, e gira, e apre sinistra 3 più lunga, per tornante destro chiude, non chiudere, e apre sinistra 4 più, e destra 3, subito tornante sinistro, no leva, e apre sinistra 4, per destra 4, e sinistra 3, in destra 2, diventa rail, tornante destro, e apre sinistra 4 più, e dosso meno lungo, ricorda, in cima, dosso meno, e destra 3, in destra 3, attenzione, con pressione salta, sinistra 3, e a rail, in destra 2, chiude, in sinistra 3 più, e dosso meno, stai a destra, sciccane, tratta sinistra da 3, e cento, sinistra 3, meno meno chiude, stringe, in destra 3, meno chiude, molla, e stai a sinistra, sciccane, tratta, in destra 2 lunga, chiude, chiude 1, gira molto, e sinistra 2, chiude, e destra 3 lunga, chiude il box, in sinistra 2, chiude, gira a rail, apre sinistra 2, molla, intornante destro, chiude, e apre sinistra 3 più, per al muro, tornante sinistro, chiude, e apre destra 3 più, per sinistra 3, per a rail, sinistra 3, meno chiude, in sinistra 3, meno chiude, chiude 2, già il giro, moltissimo, al palo, in destra 2 lunga, chiude, chiude il muro, e sinistra 2 lunga, chiude a rail, a ruggine, per sinistra 2, chiude il blu, in destra 3, intornante destro, ricorda, e apre sinistra 3, meno lunga, chiude, in destra 3, sinistra 3, meno chiude, in destra 3, molla, intornante sinistro, chiude, no, e apre 50, sinistra 3, molla, intornante destro, chiude, gira, e apre sinistra 3, in destra 4, e sinistra 3, chiude, si è staccato tutto, si è staccato il coso, grazie